E allora prendiamo subito la linea da Pordenone. Ben ritrovati cari telespettatori al nostro ascolto quindi di questa pagina condotta direttamente dalla sede di Videoregione a Pordenone in apertura di questa brillante operazione. La decisione invece è arrivata ieri sera con una lettera inviata ai due vicepresidenti del Consiglio regionale del Friuli Venezia Giulia. Ci riferiamo alla lettera inviata dal Presidente del Consiglio Ballaman, in cui proprio ieri sera annunciava le sue dimissioni da Presidente del Consiglio regionale, e anche una comunicazione in cui ha dichiarato di aderire al gruppo misto, al gruppo consigliare misto a partire proprio dalla giornata di oggi. Quindi la decisione è stata presa ieri sera. Ci sono stati ovviamente immediatamente i commenti. Sarà sicuramente un leghista il successore di Edward Ballaman alla presidenza del Consiglio regionale del Friuli Venezia Giulia, a sottolinearlo il capogruppo consigliare della Lega Nord Danilo Narduzzi. È giusto così, tutta la base della Lega chiedeva le dimissioni e si è dimesso. È stato questo poi anche il commento di Primo Vacchera, ex autista di Ballaman e militante della Lega Nord, alle dimissioni del Presidente del Consiglio regionale. Vacchera, ora è pensionato, è stato l'autista di Ballaman fino all'aprile del 2010, quando l'ex Presidente del Consiglio regionale decise di rinunciare all'auto di servizio per utilizzare la propria auto. Le dimissioni di Edward Ballaman dalla Presidenza del Consiglio regionale del Friuli Venezia Giulia sollevano l'istituzione regionale da una situazione indubbiamente delicata. È stato questo oggi invece il commento alla notizia fatto dal Presidente della Regione Tondo. Tondo tra l'altro ha espresso apprezzamento per la decisione assunta da Ballaman, che si è dimesso appunto dopo la pubblicazione di un dossier sull'uso dell'auto blu e dell'autista della Regione per viaggi per fini eventualmente non collegati alle sue funzioni istituzionali, e ha dato atto a Ballaman della sensibilità e della responsabilità dimostrate. Ovviamente tutto da dimostrare. Ballaman ha annunciato appunto le sue posizioni, quali saranno le sue poi posizioni. Sono certo, ha aggiunto Tondo, che il Presidente Ballaman farà chiarezza su questa vicenda attraverso anche i propri legali. Intanto domani mattina alle 11:30 si svolgerà un incontro promosso dal gruppo regionale della Lega Nord. L'incontro si svolgerà in provincia Udine alla presenza del segretario regionale della Lega Nord Pietro Fontanini. All'ordine del giorno proprio la decisione in merito alla successione alla presidenza del Consiglio regionale. Franco Terenzani ha avvicinato ai nostri microfoni il segretario regionale della Lega Nord Fontanini. Con lui ha commentato la decisione dell'onorevole Ballaman di dimettersi dalla presidenza del Consiglio regionale. Il caso Ballaman a livello politico è giunto al termine, almeno per quanto riguarda degli elementi che si pensavano fossero quelli, ossia prima l'autoeliminazione dalla Lega, Presidente Fontanini, segretario nazionale della Lega Venezia Giulia, adesso il Presidente Ballaman ha dato le dimissioni anche da Presidente del Consiglio in Regione Venezia Giulia. Era questo il percorso, insomma, che doveva fare? Sì, è un percorso che secondo me è corretto, perché Ballaman ha riconosciuto probabilmente di aver utilizzato l'auto al di là di quelli che sono gli scopi istituzionali, quindi ha ammesso tra virgolette la colpevolezza, però adesso dovrà rispondere davanti alla magistratura di queste cose. Ha ritenuto, per non creare problemi né al nostro movimento, la Lega, né alla stessa Regione, di dare le dimissioni. Io penso che dobbiamo rendere onore a Ballaman per questo gesto, perché sono pochi politici che ammettono, magari prima di un giudizio, di aver forse sbagliato, e quindi a lui va riconosciuto questo merito, insomma, di aver ammesso una colpa, che è una leggerezza, penso, più che altro. Rimane il fatto che comunque era un elemento politico della Lega, potrà essere ripreso nell'ambito della Lega oppure no? Perché so che voi siete molto precisi e anche rigidi, insomma. E adesso Ballaman va al gruppo misto, quindi non partecipa al gruppo della Lega, perché vuole che terminino in pratica le vicende giudiziarie che lo riguardano.
Quindi in attesa di questo lui si è autosospeso dal nostro movimento e quindi, ripeto, farà parte del gruppo misto. A livello nazionale secondo lei ha delle ripercussioni, non so, nella fare la gente, perché insomma anche la Lega si è, tra virgolette, macchiata insomma di qualche cosa? Ma la gente è rimasta male, però dico anche che questa vicenda si è risolta rapidamente, nel senso che ancora una volta il nostro movimento ha dato la dimostrazione che se qualcuno sbaglia viene, tra virgolette, allontanato da quelle che sono le nostre responsabilità e le nostre azioni di forza politica.